Dini quando vengono rovinati? Dini quando vengono rovinati? E' Marvin Gaye, sei proprio gay? This is your day? Beh... Questa è la storia di due cantanti che sono diventati famosi in pochi istanti Marvin Gaye hanno caricato il video online Marvin Gaye è fatto tutto Marvin Gaye è fra le canzoni un gran lutto Tutti quanti vengono rovinati E' diventata lead del novembre 2013 Non è stato affatto facile Credici Marvin Gaye perché poi rubato Marvin Gaye una canzone Marvin Gaye molto bella e quindi noi adesso vi guarderemo Questa storia di nome Robin Col suo amico Farrell Che aveva le sue orecchie non rubate da Marvin Gaye Mettendo due campane di mucca Con un po' di tempo E un piano elettrico Bassline simili E sono andati Sempre e soltanto Da Tokyo e Lussemburgo Solo per Dire vai morire a Berlusconi E dopo piantati Dal giugno Sono andati Sempre di gandone La dedicazione Non sapeva più che fare Cosa è iniziata a dire Lasciate un po' di cazzone Alla situazione Che sta accadendo La E tutti i sistemi Si sono bastati Non mi ricordo Che dovevo fare Ma è stata colpa mia è stata di Di fare Cosa E poi cagare cagare Mi senti cantare Cantare Per tutta la giornata qua E cagherà Per anni prima Ma è Elia L'illusia luna La coperta Giamaica La mesozoica Inirvana Caffè con panna Amico smettila Smettila Per favore Stai rovinando la canzone a tutti e a tutte Ok Ok La smetto E l'anguilla Odio Attila Ciao